Prima cantica, 20° canto, Dante Alighieri, tradotto in lingua veneta da me Renato De Paoli. De n'altra desgrazia me convien scriver e dar materia al 20° canto della prima canzone che dei giorni è pieni. Mi ho già preparato tutto quanto e guardo da nuovo e squerto baul che si bagnava in gossà del mio pianto e ho visto gente per il valon tondo che venia tasendo e lagrimando alla porta che i fa le tane in sto modo. Come la faccia mendazzò in orlo piace basso, go avu una straordinaria apparizione e sostare baltà. Ognuno tra la sbessola e il principio del cazzo, che dai reni è venuto oltre alla faccia e indrio conveniva perché il vedar dinanzi a loro gara cavà. Forse per forza zada per loro parlava e se andava addosso cosita uno dosso a tutti. Ma mi non l'aveva visto né credo che esista. Se Dio te lascia le torcia par frutto de to lezione, adesso pensa da per ti stesso. Come poteva mi tenere il viso suto quando la nostra immagine un poco dopo visto così ti aggirà che il me pianto negli occhi le ciappe bagnava per l'offesa. Sicuro mi piangea pontelà a una delle rocce e il saver studiare della dura riva sì che la me scorta il me barcarol, ma dito ancora se te degli altri suoi occhi, qua vive la pietà quando fora le ben morta. Cielo piacere disgraziate quel che le rivà a divin passion comporta. Indrizza la testa, indrizzela e guarda là in due l'averto gli occhi del Teban dell'isola per quei che sbraiava tutti, indossito il roià, anfiarao, perché molito la guerra? E non che restate rovinarne la val fin a minos che ognuno è il ciapa, occio, e al petto veniva fuori alle spalle perché il voleva vedere mas avanti. De drio, guarda, e il fa indrio culla cale, vedito Tiresia che la cambia sponda, quando da maschio femmina le diventà e sa trasformare i manubri tutti quanti e prima e dopo rebatar che convien i dubissi in redolà con la verga che riavesse le masce pene a ronta le quel che le buelle sulla terra che nei monti dell'Uni in due ronca e il cararese che de sotto alberga il gavu tra i bianchi marmi la caverna. Parso casa in dove guardar le stelle e il mar non era la vista tira via. E quel che te guerza le tete, acqua, che ti non te vedi tutta sgavegnà e la ga de là ogni pelosa pelle, manto che te le sta là cercà per le isole tante dopo la s'ha messo là in dove mi Virgilio sull'acqua son nato onde un po' come piace che me scoltè dopo che il pa suo della vita l'enda fora e veniu a serva l'isola a Bacco sta qua gran tempo per il mondo a girà. Suso in Italia distesa un lago al piede dell'Alpe che Sara la Magna, Sora, Tiralliga, nome Benaco. Par mille fontane credo e piacesse bagna tra la Garda e la Val Camonica e Penin, dell'acqua che nel dito lago sta. Lago lì nel mezzo, là in due il Trentin Pastor e quel de Brescia e Veronese segnar podaria se fesse quella camminata, sentà peschiera, bello e forte castel da fronteggiar bresciani e bergamaschi. In due la riva intorno piaceva zo, lì convien che tutto casca, quel che in panza a bene accostar non pol. E se fa acqua par verdi pra, quando che l'acqua a corar mette il cor,
non si chiama più Benaco, ma Mincio, fino a governo in due casca in po'. Non tanto l'aveva corso che il Catanalama, nella quale si distende e con i pali zuga, solo di staccia, areolte e poca acqua. Allora passando la Vergine Zoina l'ha visto l'isola in mezzo dei pontoni, senza niente semenare, senza nessuno. Lì per scappare via da ogni gruppo umano, l'ha messo coi suoi servi a fare le sue arte. L'ha vissuto e l'ha lasciato il suo corpo inutile. Gli uomini intorno si chiamava Sparti, si accattava su quel lago che l'era forte, perché le isole coi pali a Ponta Piantega aveva da tutte le parti. Lei ha fatto la città sora che gli ossi morti, per quella che l'isola l'ha eletta Mantua e la chiamà senza tirare a sorte. Già fora la gente sua drento piassecciose prima che la Mattia de Casoldi da Pinemonte in Broi ricevesse. Però vien qua vicin che se ti mai te ascolti l'origine, l'infamia, l'agonia delle mie isole, cavatelo, la verità non ha niente a che fare con Imbroi. Maestro, i tuoi ragionamenti me così sicuri che i me ciapa sì la me fede che gli altri me saria carboni smorzè, ma dime, della gente che vien vanti, se ti non te vedi nessun degno di essere in nota, che solo a quella il mio cervello sta. Allora il me dice, quel che ha la gota e ha la barba sulle spalle brune, quando la Grecia le stade masciuda, che de despiacere vignu per le cune, augure al gadato il ponte con calcanta, in aulide a tagliar la prima soga. Euripilo il gav un nome e così la catà l'altra tragedia in quel lago. Ben te la setti, Virgilio, che te la sei tutta quanta. Quell'altro che nei fianchi le cosita poco, Michele Scottole sta, che veramente dei magici imbroi la savù far zugo. Guarda Guido Bonatti, guarda Sdente, che l'aveva tirato il corame e spago, adesso voria, ma tardi il serpente. E tu visto che triste, che gli ha la sala, uccia, il fuso, e s'ha fatto faccendiere, indovine, fatto malefici con erbe e suggestione. Ma è venuto ormai che Zal tiene il confine. Amen de tutte e due le isole in due tocca l'onda, sotto Sobilia, Caino e le Spine. E già ieri notte che sta la luna piena. Ben, tiende a ricordare che non t'ha fatto niente, neanche una volta per la selva fonda. Così mi parlava e in della nave sopra l'acqua andavane fora.